Pubblico dalle grandi occasioni al concerto di Max Gazzè ieri sera ad Alberobello, offerto dall'amministrazione comunale per la prima tappa del nuovo progetto che per tutta l'estate immergerà il cantautore romano nei territori e nelle tradizioni di tutta Italia. Largo Martellotta si è trasformata in un'arena infiammata dai brani di successo di Gazzè. Sono stati riarrangiati dall'orchestra della Notte della Taranta. Un repertorio di 15 canzoni più altre 3 nel finale, richiamando il ritmo della pizzica salentina e del folklore calinistico. Ossia un canto d'amore inciso in greco antico, misto fra il dialetto salentino e il greco, nato dalle influenze storiche dei popoli approdati nel Basso Salento, terra ribattezzata la Grecia Salentina, e che viene tramandato nell'enclave linguistica. Il concerto di Max Gazzè è stato uno fra i grandi eventi in programma nel cartellone We Are in Trulli, promosso dall'amministrazione comunale di Alberobello. Fra le canzoni più conosciute, La folla è impazzata sulle note di Sotto casa, La vita com'è, Ti sembra normale, Il solito sesso, La favola di Adamo ed Eva e molti altri successi. Max Gazzè è stato omaggiato prima dell'inizio del suo concerto dall'amministrazione con alcuni doni. Un benvenuto portato direttamente dal sindaco Francesco De Carlo e dai suoi assessori, fra i Trulli che ieri sera avevano assunto un'aria ancora più magica. Sì, questo è un progetto particolare, si chiama Musica e Logica, musica del luogo, musica e musica logica, cioè musica del locale, locale. Musica locale. Quindi questo progetto nasce con la volontà di in qualche modo di mischiare quelle che sono le culture tradizionali delle varie regioni su quello che è un repertorio, il mio repertorio. Quindi questa sera è per me una bellissima sorpresa, anche ascoltare queste canzoni come sono state reinterpretate dai ragazzi dell'Orchestra Popolare della Notte della Taranta. Penso che la Puglia sia una sorgente di talenti, perché è una regione molto lunga, per cui copre tantissime culture diverse, dalla musica, dalla pizzica, dalla musica del Salento. Quindi la Puglia ha delle radici musicali profonde che derivano dalla Grecia, dai Balcani. Quindi c'è, così come io sono di origine siciliana, e anche la Sicilia ha una contaminazione musicale straordinaria. Però la Puglia è così, quindi la vedo molto simile a quelle che, soprattutto le regioni del sud, hanno queste contaminazioni mediterranee.